mediterraneo sono oesi di deserto ardente sono la meta di tutti i viandanti sono la fonte che genera il vento e il mare di questi nutro col soffio potente gli increspo le onde e con il lieve lo vo a pettinare poi quando è notte lo faccio sognare di bastimenti candidi e velieri coi pesci lucenti lo lascio giocare e dalla luna all'argento rubare spando profumi per tutte le contrade di fior d'aranci mandorle e limoni sono canto d'amore e di poesia e ahimè canto di malinconia